Ciao, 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 ciao. Siamo mancati, raga. Siamo sempre qua. Non so se vi ricordate, ma noi Che siamo fa questo dito? culo e camicia. Culo, camicia. Siamo a Torvagliani, a lavare il cane. Stanno alla Varcani. Stanno a lavare il cane. La watchdog. I watchdog fantastici. Venite a Torvagliani a lavare il cane perché sono molto molto bravi, professionali, carini, gentili e sanno fare il loro lavoro. Bau. Ecco Watchdog, Torvagliani via la Spezia 29, questa è camicia, ma purtroppo questo c'ho, questo me tengo. Qui fanno tutto, potete lavare il vostro cane self-service, aperto H24 con la scheda, guardate che carino, c'è anche dog bar per far bere il vostro cagnolino. Sono tutti molto gentili, c'è la carta che potete ricaricarla e potete entrare quando volete. Questi sono i sistemi di lavaggio, entrate, mettete il vostro cagnolino lì e fate tutto voi, se no c'è anche il servizio toilettatura, dosatura, taglio a forbice, stripping, ecco qua, vedete qua il cartello. Ecco la nostra cagnolina Giorgi che è stata appena lavata, adesso gli sta tagliando le unghiette. Qui c'è Alessio che si occupa del lavaggio cani, toilettatura, tutto quanto, no? Tutto, facciamo tutto, taglio unghie, tosatura, taglio a forbici, trimming, stripping, tutto. Tutto. Ecco, la dici pure i prezzi per i nostri amici di YouTube, Facebook, Allora, guarda, eccetera. la dosatura che comprende il taglio del pelo, il taglio delle unghie, pulizia delle orecchie e ovviamente il bagno, 35 euro. Quindi Ok, questo è per quanto riguarda taglie piccole? le taglie medie e piccole. Ah, medie e piccole, ok. Ovviamente poi per quanto riguarda il trimming cambia a secondo del tipo che dobbiamo fare, anche se il trimming è praticamente un po' il visetto, le zampette e la culotte dietro. Il trimming che sarebbe? Appunto sarebbe quello che ti ho detto adesso, non sarebbe un vero e proprio taglio, ma sarebbe la classica scorciatina. Ah, Come ok. i clienti spesso dicono, no? Gli dai una scorciatina che è il trimming. E quindi che viene fatto appunto, ecco, le zampette, la coda, il taglio delle unghie e ovviamente compreso sempre di bagno costa 20-22 euro, dipende sempre dal tipo di pelo e dal tipo del cane. Perfetto. Sono molto abbordabili anche I perché prezzi? sì, per quanto riguarda i prezzi, poi il negozio è mio, quindi se c'è da fare 5 euro di sconto non c'è nessun problema. Grande. Perché ovviamente dobbiamo lavorare tutti, la crisi che c'è e tutto quanto, quindi capisco benissimo che il cliente magari quei 5 euro in più, se li vuole risparmiare, risparmia volentieri. E il servizio è sempre ovviamente ottimo e professionale. Sì, lo vediamo, ti ringraziamo, ora che bella che mi ha fatto il Siamo cagnolino pronti? Giorgi, che bella, sta profumosa. Salutiamoci! Dai, fa un salutino pure. Camicia sei accomodato perché ovviamente sono anche appositi divanetti per attendere con davanti la vetrina dove lavano il cane, lo puliscono, lo tosano, eccetera, eccetera. Qui Alessio ci spiega invece il self-service. Salve. Ciao, buonasera a tutti. Allora, Watchdog, come ormai sapete, sono 90 centri in tutta Italia. Noi stiamo a Torvagliani, che è in via La Spezia 29. E Watchdog è un lavaggio self-service con tante particolarità. La prima in assoluto che è un 24 ore. Noi, grazie a questa card e con questo chip, diamo la possibilità a voi e ai vostri amici a quattro zampe di potervi lavare il cane 24 ore su 24. Fuori dalla porta c'è un lettore così, una volta che voi fate l'iscrizione, inserite fuori, faccio un esempio assurdo, volete lavarvi il cane alle 2 di notte, arrivate qua davanti, inserite la card nel lettore, il computer vi riconosce e vi apre la porta. A disposizione avete due box completamente uguali, la stessa card come l'ho usata fuori la inserisco nel lettore e automaticamente si accende la luce. Quindi la prima particolarità è che è un 24 ore, la seconda, ed è fondamentale, che qua dentro funziona a consumo e non a tempo. Molte persone pensano che sia un po' come il lavaggio delle macchine, quindi metto gettone, chiavetto USB o carta che abbiamo noi uguale e funziona a tempo, quindi mi devo sbrigare a lavare il cane. Qui no. Sul display abbiamo il nome del cane, come vedete ovviamente la mia scheda porta il nome Watchdog perché il mio cane si chiama così, e il credito che attualmente ho nella mia scheda perché questa è una ricaricabile e dopo vi dirò come si ricarica la scheda.
In questo momento 10,99 €, il mio credito non si scalerà da qui finché io non consumo o non uso qualcosa qua dentro. Quindi voi immaginate, per chi come voi ha faccio esempio, un cocker e volesse stare un'ora qua dentro a spazzolarselo, non spende nemmeno un centesimo. Quindi meglio di così è impossibile. Se muore. Allora, partiamo con il lavaggio. Abbasserò la mia sponda. Ovviamente posso prendermi il cane e mettermelo dentro così, ma se ho un cane di grossa taglia e come me mal di schiena, ho a disposizione questa rampa. Quindi con il collare e con il guinzaglio piano piano faccio salire il mio cane sopra alla vasca. Una volta che è salito me lo lego un attimo, mi richiudo la rampa, mi chiudo la sponda e inizio a lavare il mio cane. Come vedete abbiamo speso del tempo, ma il mio credito è fermo a 10,99 €. La terza particolarità, quindi 24 ore, funziona a consumo. La terza particolarità è che abbiamo lo shampoo direttamente diluito qua dentro nella doccetta, anallergico, biodegradabile e studiato per i frequenti lavaggi. Questo vuol dire che con questo shampoo voi potete lavare il vostro cane ogni mese tassativamente, che non gli fa niente. La marca di questo shampoo, perché è giusto dirlo, si chiama Baldecchi, la trovate su internet digitando Baldecchi, è una marca, è un'azienda a conduzione familiare, tra l'altro di Arezzo, e trovate tutto quello che è Baldecchi e tutti i prodotti che Washdog usa. Ovviamente, essendo noi un franchising, questo shampoo, questo balsamo e le attrezzature, come lo trovate a Tor Vaianica, lo trovate a Milano, Genova, Torino, Bologna, dappertutto, da tutte le parti. Allora, finiamo, laviamo il cane con l'acqua, apriamo l'acqua, scegliamo la temperatura dell'acqua come se ci dovessimo fare la doccia noi, quindi temperatura tra i 36 e i 37 gradi. Quando l'acqua è giusta cominciamo a bagnare il nostro cane. Come vedete in questo istante esce solo acqua, quindi io tranquillamente bagnerò il mio cane. Quando il mio cane è tutto bagnato, senza che chiudo l'acqua, qui ho tutto quello che mi occorre, dallo shampoo all'asciugatura. il prezzo? In questo qui ancora? Adesso piano piano scalerà, lo vedrai. Come vedi in questo momento c'è H2O, quindi sto usando l'acqua. Spingo shampoo e mi dice SHP e dopo qualche secondo ce l'ho diluito nella doccetta, eccolo qua. Lo vedete? Qui il sapone, quanto mi va, quanto basta, sopra, sotto, avanti, dietro, quando il mio cane è pieno di sapone, chiudo. Da questo momento mi scalerà il credito di quello che ho consumato, 10,27. Quindi che vuol dire? Vuol dire che se avessi un cane di piccola taglia consumerei un tot d'acqua e un tot di shampoo. Certo. Ovviamente se avessi qua dentro un il cane è grande consumerei più più acqua giustamente. e più shampoo. Avendo chiuso l'acqua ho bloccato il credito, voglio stare un'ora qua dentro a insaponarmelo, lo posso fare che non spendo niente, quindi zampe, orecchie, coda, avanti, dietro, da tutte le parti io mi posso lavare il cane in tutta tranquillità. Una volta che ho fatto, riapro, non uscirà più acqua e shampoo ma solo acqua, vado a sciacquare il mio cane, esattamente come noi umani, né più e né meno, solo che noi a casa lasciamo la doccetta aperta e quindi consumiamo l'acqua. Qui ovviamente chiudiamo perché dobbiamo risparmiare. Una volta che ho sciacquato il mio cane, posso, se voglio ripetere lo shampoo, passare il balsamo, oppure chiudo e finisco qua. Decidete voi quanto spendere e ovviamente ti scala il credito di quello che hai consumato. Giusto. Passiamo all'asciugatura. Adesso abbiamo il nostro cane qui dentro che è zuppo d'acqua. Se io ovviamente andassi a usare il fono su un cane che è zuppo d'acqua, spenderei tantissimi soldi. Allora, mi dovrei portare un asciugamano dietro? No, abbiamo a disposizione un semplice aspiraliquidi che con il tasto aspirazione, passato pelo e contropelo addosso, gli porto via tutta completamente l'acqua che il mio cane ha addosso, ma soprattutto tutto il pelo che gli ho frazionato. Questo ci permette anche, quando il nostro cane è in muta e quindi perde il pelo, di tirargli via tutto il pelo che ha addosso. Lo blocco con stop. Ovviamente che cosa succede? Che il mio cane, da che era zuppo d'acqua, rimane semplicemente umido. Da umido farò presto ad asciugarlo grazie al nostro fono. Quindi prenderò il mio cane tirandoci la sopra, lo prenderò in braccio e lo metto qua sopra e passo direttamente con il fono ad aria calda. Calda perché? Perché questo fono non è come quello di casa, non ha le serpentine, non brucia, quindi io posso tranquillamente passarlo a pelle. Perché questo? Perché se questo bruciasse io sarei costretto a passarlo lontano. Arrivandogli addosso questo oggetto d'aria forte, il mio cane comincerebbe a scappare, quindi io non lo riuscirei a fermare, spenderei dei soldi, ma intanto il cane rimane bagnato. Così che lo passo a pelle, il mio cane è disturbato di meno. Ora abbiamo questo bocchettone che è molto più tranquillo, fa meno rumore. Se il vostro cane è abituato, con questo che ha il bocchettone stretto, fa più rumore, ma asciuga ancora prima. Perché qua dobbiamo risparmiare, non dobbiamo spendere di più.
Calcolate che qua un Labrador lavato e asciugato esce che ha speso semplicemente 8-9 euro. Ah, ecco, questo volevo sapere, Quindi infatti. funziona. Il credito finale, insomma, la spesa maggiore che si potrebbe Certo. avere. È quello, ovviamente se parliamo di un Labrador che ha pelo corto, se ovviamente un cliente lava un pastore tedesco potrebbe arrivare a spendere Certo, più il cane è grande, più la spesa c'è, certo, però comunque è una spesa che Diciamo che è fattibile. c'è il risparmio del 50% sul Il lavaggio, certo. perché ovviamente ce lo laviamo noi, quindi giusto. non abbiamo il costo appunto del toilettatore. Una volta che abbiamo finito, cosa molto importante è la collaborazione. Quindi certo. lasciamo il box pulito come l'abbiamo trovato, essendo questo un 24 ore. Ah, poi Quindi qui avete tutto a disposizione, se vi scordate qualcosa, a parte il video che vedete su culo e camicia adesso che sta su YouTube, avete anche tutto qui, il sistema di lavaggio con le varie opzioni. Allora, sciacquerò la vasca, ovviamente se il cane nel frattempo che lo lavo si sgrulla, cascherà l'acqua per terra, il box è completamente impermeabile, quindi prima che andiamo via, dietro di te c'è un tiracqua e l'acqua con le grigliette se ne va. Quindi cerchiamo di lasciare il box come l'abbiamo pulito, anche se, e ti lascio un secondo dentro, dal momento che io lascio... Non me lavate pure a me, eh? No, dal momento che io tolgo la scheda e me ne vado, se puoi inquadrare la vasca, viene disinfettata e autopulita. Quindi anche se io mi dimentico, c'è lei che ci pensa a lavarla. Perfetto. Quindi finiti i miei soldi, come ricarico la mia scheda? Grazie al distributore che è qua. Ciao! Questo distributore mi permette innanzitutto di usare per i miei cani dei prodotti un po' più mirati, perché lì dentro abbiamo uno shampoo universale, un allergico, biodegradabile studiato per i frequenti lavaggi. Ma se il mio cane ha bisogno di un antiparassitario, gli diamo un antiparassitario, uno shampoo dermatologico, un primo bagno se è un cucciolo, un igienizzante orale, scioglionoti, balsamo alla nonina, balsamo manti bianchi, Insomma, ci avete un po' tutto, ecco, tutto il necessario. Tutto quello che vi serve, ovviamente. Pure da mangiare, se volete dare una scatoletta, ovviamente. c'è anche quella. Allora, come ricarico la mia scheda? Arrivo qua davanti, innanzitutto questo mi serve per vedere quanto credito ho nella mia scheda, perché magari torno dopo 3 mesi che non lavo più il mio cane, quanto c'ho nella scheda? 9,40 euro. Perfetto, voglio mettere altri 10 euro? Metto il contante qui, mi dirà contante 10, tasto 9, i soldi si trasferiscono con la scheda. Ovviamente io entro in negozio anche se non ho soldi nella scheda, quindi 24 ore su 24, grazie al distributore e al lettore che è fuori, sono autonomo 24 ore su 24. Ok? Perfetto. Tutto qua, grazie per Hai capito, De Camì? Ho capito. Dai, entra dentro che te lavo un po'. Allora, grazie Alessio, sei Grazie a stato voi. di ottimo aiuto per i nostri amici a quattro zampe. Grazie. Da Watchdog, Alessio, quello e camicia e la piccola Giorgia è tutto. Ci vediamo qui Ciao, per ciao. lavare i vostri amici a quattro zampe. Vi aspettiamo. Ciao.